L'abitudine si ferma dove inizia il suo volare. Il martello vorticò a terra col gatto, col cane, con qualche buon cristiano. Il boato crudele, improvviso, ha vinto il suono scrosciante di una pioggia a primavera, mentre la natura sorrideva allo sbocciare di una rosa di maggio. Quel che resta di me si nasconde tra quelle pietre, tra quei sassi, scempi, ammassi di un'esistenza. L'anima mia si adagia nelle sfere del tempo. Piangeranno i miei versi per i morti e per i cari persi, con la rabbia e l'impotenza. E rimane la paura nei pensieri mai morti. E la natura si ribella e trema la terra. Tremano gli occhi che non ti vedono, tremano le lacrime che volano verso terra. E le case raccolte in pigrizia rispondono con un vago diniego. Solo macerie sgorgano dagli occhi asciutti della gente, non più giochi di fanciulli, ma eterno riposo. Un bocciolo tenta di aprirsi, si ferma nell'erba bagnata, marcisce. In questa casa non ci sono più vecchi che cuciono il tempo con i ricordi. Angeli terreni hanno raccolto le mie lacrime, le hanno asciugate senza parole. Vorrei che il futuro fosse il ricordo dei tuoi passi. Scuote la terra l'anima dei morti viventi, sordi al richiamo nella vastità e gli aridi campi. La fragilità del corpo si frantuma nelle pietre, ma ricostruire e rinascere. Hanno brividi le radici e tuonano nella tua sfera di varici ribelli che scoppiano sangue, crepe e macerie. Echi di passi sulle membra risuonano a tonnellate di distanza. In quella flotta di parole sensate esce fuori una poesia, la poesia di te stesso. Vecchia piazzetta, questa piazzetta. Se potessi parlare, ci potresti dire se ancora il nostro mondo può cambiare. E prometto che da adesso, verso i 100 anni, voglio essere senza danni l'epicentro di me stesso. La terra, tremola di gioia, si inchina al ricordo del leggero calpestio. Brittoli ringrazia, Brittoli è con voi, la poesia delle poesie. Bravo Ennio, è un capolavoro. Guarda.